Ciao a tutti, io sono Mirko e oggi vediamo come impostare il timer nella Taranis. Il timer è utile per conoscere quanto durano le nostre batterie ed avere un allarme nel caso superiamo un determinato tempo di volo. Premiamo il tasto menu e andiamo a pagina 2. Andiamo su Timer e qui muoviamo la switch che usiamo per armare il quad, ad esempio SA, e premiamo ENTER. Come vedete ora il timer parte quando armiamo il nostro modello e si ferma quando lo disarmiamo. In questo modo verrà misurata l'esatta durata della batteria. Impostiamo ora una switch per resettare il timer. Andiamo a pagina 10 in Special Function e scegliamo la nostra switch. Clicchiamo ENTER, la muoviamo e clicchiamo di nuovo ENTER. Andiamo a fianco, ENTER, giriamo fino a trovare il reset. E qui il timer 1 è già impostato e qui mettiamo il segno di spunta, possiamo uscire. Come vedete adesso se uso questa switch si resenta il timer. Per finire impostiamo un allarme dopo aver superato un determinato tempo. Andiamo a pagina 9 in LOGICAL SWITCH e qui editiamo una nuova funzione. Su funzione diamo A maggiore di X. In V1 ruotiamo fino a trovare il nostro timer che si chiama TMR1. E in V2 impostiamo i minuti dopo i quali vogliamo suoni il timer, ad esempio 5. Adesso andiamo su Special Function, scegliamo la switch che abbiamo appena creato, possiamo anche tenere premuto il tasto ENTER fino a far comparire questo elenco, quindi scegliamo LOGICAL SWITCH. A fianco giriamo fino a trovare PLAY SOUND, poi qui scegliamo il tipo di beeper che preferiamo, ed infine qui settiamo quanti secondi verrà ripetuto il beeper, ad esempio 2. Ricordiamoci che se non scegliamo nulla il beeper suonerà solo una volta. Abbiamo finito, ora il timer impostato per darci un allarme non appena sono trascorsi i 5 minuti, possiamo anche provarlo. Questo era il mio tutorial su come configurare un timer nella Taranis. Grazie per aver visto il video, non dimenticate di iscrivervi al canale, di mettere mi piace e di condividerlo sui vostri social. Grazie per aver guardato il video. Grazie a tutti.